Oggi si va in kayak, però in un modo nuovo, ovvero andrò con esche naturali, coreano e cozza, alla ricerca di qualche pesce di fondo, tipo mormore o orate. È quello che viene, insomma. È la prima volta che vado in kayak con esche naturali, spero che vada bene, perché il periodo sembra buono. Vedo anche già delle barche che stanno davanti alla lega navale a scarrocciare, si chiama così, ovvero senza ancora farsi trascinare dalla corrente, quindi il piombo si muove sulla sabbia e i grufolatori appunto sono attirati e mangiano l'esca. Sarò con Matteo che ha il kayak con me e non vedo l'ora di andare in mare. Iniziamo subito, metto il coreano, lo innesco col lago, qui c'è gente che traina soprattutto, ne taglio un pezzo e lo metto su questo amo che è un Aberdeen dell'8 della gamma Katsu, in questo modo. Le mormore in teoria ci dovrebbero stare. Ieri sono stato proprio a surf con Fra e Giacomo e ne abbiamo presi. Ok, questo è l'innesco. Buongiorno! Che dici, Cali? Eh? No, adesso calavo, iniziavo adesso. Che dici, caliamo qua? Che figata, Matteo, guarda quanto sei pro! Tre canne tu! Oh, io calo, eh! Matteo, mi raccomando, dobbiamo prendere qualcosa? Spero di no. Oh, se trovi qualcosa con le coscandaglio. Io comunque uso pure la cozza. Eccola, ma sta mangià? Non mi dica una triglia, eh? No, la dovevo far mangiare meglio. Eh? Se non c'è rimasta è una triglia sicuro. Sì? Oh, c'ho due canne da barca. 2,50 m questa è 2,70 m. Alla fine ci stanno. Mamma mia, le triglie so proprio il flagello. Come le bavose so il flagello dello scoglio, le triglie della sabbia. Oh, a me non mi mangia, eh. Attendo che sbatto. Dice l'eco scandaglio. Eccola. No, ma lasciato. Sì. Ah no, c'è. Triglia. Ah, le tengo per te, eh. Primo pesce. Sì. Probabilmente ne ho presa una di triglia. No. Si è slamata. Oh, qua mi ha mangiato. Bella questa. Oddio, bella. Sarà una triglia.
Eccola. Triglia presa sopra. Oh, non l'ho presa in bocca questa, non so come l'ho ferrata. Ma. Che è? Grande. Eh? Eccola! Sì, bella! Bella, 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 bella! No, piccola, piccola! Belle però! Tira una bestia! Anche così, carinissima! Ci siamo? Vai. Mamma mia. Collisione. C'è qualcosa. Bobba. Matte! Una boga! Rilasciamola per carità. Triglia. Stavolta una triglia di scoglio. Perché vedete questa dorsale colorata. Queste le do a Matteo. Eccola. Bella. Oratella. Un'altra. Matte! Sta lontano. Un'altra ratella piccola. Anche questa da rilasciare. Voglio quella che ha preso Matteo. Carina. Tutto pescetto per me oggi, però mi accontento. Qui una triglia micro, chissà da quant'è che era attaccata. Biodiversità, questa triglia di fango. Eccola. Bavosa. Bavosa. Sto pescando troppo vicino agli scogli, evidentemente. Bavosa cornuta. Cioè, cornuta è il nome vero della specie. Fammi vedere più da vicino l'oratona. Ripeto, per qua è un ottimo pezzo. Vedi? Bella. Grande Matt. Tirava, oh. Madonna, demoniata. Fuck. Io che spero sempre qualcosa di meglio di una triglia. Dai. Con la cozza. Probabile. No, un sarago. Anche qua mi ha mangiato. Mamma mia, che macello. No.
qua. Sì, un altro sarago. Ma questi sono saraghi. Sono Diplodus annularis, è il, cioè il saraghetto. Esatto, i sparaglioni. Questi non crescono praticamente. Questa è quasi la taglia massima. 2 in mezzo secondo. Ah cazzo, è vero, stavo sopra gli scogli. Oh, oggi biodiversità, Matteo. Io avevo portato anche la cozza killer per provarla da kayak, ma si muove troppo. Non è fattibile, secondo me, da kayak. Dovrò provarla da riva. E per questo mi ero portato le cozze, che adesso butterò via perché ho finito di pescare. Ciao Matte! No! Poche piccole! Beh ragazzi, che dire, è stata una mattinata divertente secondo me, perché ritornare alle esche naturali dopo che mi sono soprattutto concentrato sulle esche artificiali è sempre figo, perché si prendono un sacco di specie. Ho preso la tria di fango, tria di scoglio, dall'orata, dal sarago sparaglione, la boga, la bavosa, insomma una pescata biodiversificata. Il pescione non è arrivato, però spero che il video vi sia piaciuto e noi come sempre ci rivediamo alla prossima. Ciao!